Buonasera, buonasera. Io salutare tutte brave persone in Italia. C'è tante persone brave, io salutare loro. C'è tanti cattivo in Italia. Io parlare con loro, lascia questo cattivo. Molto, molto, molto politica italiana. C'è tanti coglioni dentro. Io salutare General President. Io parlare con troppo parlare. Perché io parlare troppo? Loro politica italiana parlare bugia, loro mette problema io, e mette la caldare dentro io, fuoco. Allora, non è presente materiale, io parlare troppo con questo politica italiana, c'è tanti grandi coglioni dentro. Io uscito qua, andato alla Francia, perché loro mettono il fuoco dentro io, non dormire. Qua quando vai là sopra qua, la punto Sky, la punto a casa io, arriva la drone. Questo loro non è Italia, ma c'è tante persone italiane in politica, testa di caso. Io sto alla Francia, parlare la video, parlare italiano c'è buona presente. Ma politica l'Italia c'è tante grandi coglioni dentro politica. Non a tutti, ma c'è tanti coglioni, non a piccolo. Io ho fatto molto forza di studiare qua. Mio nome, quando controlla Ghana, solo io c'era questo nome, Ghana. Perché io comprare qualcosa? Questo origine Abruzzo. Nostri paesi, arriva i nostri paesi, Italia politica lascia, qualcuno arriva ai nostri paesi, non a Italia, arriva qua, loro mettono molto grande coglioni io. Fuoco, questa tecnologia si chiama AI. Perché io non posso parlare bene italiano. Io andato molto troppo studiare italiano. Questo dolore mette io non posso parlare bene italiano. Però sempre loro mette problema, sempre. So, tutti i giorni, quando accendi e spegni, mi serve questo dolore, loro muove subito. Your Excellency, General President, our grandfather, our father, io parlare troppo. Tu molto, io ho visto tu parlare vero da loro. Ma politica italiana c'è tante grandi coglioni. Io parlare solo tu bravi, 100%, anche presente, Drigi. Perché io ho detto così? Io ce l'ho il documento qua a lavorare. Se io non lo so, che problema io ce l'ho? Loro mette la calda dentro io. Quando vai là, quando uscito fuori a casa io, controlla l'appunto sopra della casa io, drone sta là, mette questo fuoco io. Politica italiana conosce o no? Questo drone, se politica italiana prende soldi nostri paesi e mette così, allora devi attento. Attenzione con loro. Io non cattivo persone. Io non parlare vero e lasciare. Quando ho visto vero,
io vado diretto, tutti Italia. Quando arriva qua 2016, qualcuno, €1 così, non è possibile io rompere qualcuno. Io non prendo qualcuno niente. Io comprare la telefonata Huawei 20. Prima io comprare, quando arriva qua 2016, io comprare Wiko, il mio paese, era amico io. Anche lui arriva, vengo dalla Ghana, anche io ghanese. Comprare la Wiko mano lui. Allora, questo Wiko, tutte le internet ghanesi, tutto Abruzzo qua. Allora io cominciare ho operato con questo Wiko 2017, io lascio questo Wiko e comprare Huawei 10 o Huawei 9. Huawei 10 o Huawei 9. Io usare anche questo telefonare mio paese, Abdesalam. Lui abita qua. Lui abita qua, italiano qua. Allora, prendere il mio permesso di soggiorno 6 mesi, andato a comprare la Win, Network Win. Sibri Mohamed Momoni. Questo nome, solo io ce l'ho questo nome, tutta la Ghana, solo io. Dio grande. Solo io ce l'ho questo nome Ghana. Perché? Voi parlare, tante persone parlare bugiare qua e mettere la fuoco dentro io. Allora, questo Huawei 10 o Huawei 9 Abdesalam, comprare Abdesalam, mano Abdesalam. Abdesalam no bloccare la email Abdesalam. Io metto la Win, questo Win, Sibri Mohamed Momono comprato, mio nome. Io cancellare tutta la contratta Abdesalam. Inghilterra ha detto format. Io cancellare tutta la contratta Abdesalam. Io format tutti. Ok. Però contratta Abdesalam, numero Abdesalam non vuole uscire. Che devo fare? Io conosco questo loro. Application IMO, noi lasciare Abdesalam contratte. Io cancellare tutti. Dopo segnato mie contratte. Allora io ho detto no, io non servo questo telefonare. Huawei 10 o Huawei 9. Così. Allora, novembre 17 novembre 2017 a comprare Huawei 20 nuovo, garanti. Se loro visto io sta a campo comprare la buona telefonare, garanti. Non solo io, c'è uno amico, noi è andato a questo negozio comprato a Abruzzo qua, a Pescara, l'aereo a Pescara, vicino all'aereo c'è grande negozio di là, è comprato dentro, ce l'hai la camera fotografia dentro, là. Ma perché voi metti Britannia arriva qua a parlare coglione cornuto? Per favore, non questo cornuto gli ha detto, non brava persona. Per favore, mi dispiace. Loro arriva qua, ha detto perché io comprare è grande telefonare. Io rumena qualcuno, io criminale qualcuno. E ce l'hai la garantia. Come funziona così? Ma perché voi ce l'hai la segretaria, carabinieri, la polizia? Che lavoro loro? Voglio sapere. Io non parlare bene italiano, però
loro mettono problema, io non posso sede leggi, anche che la sapete che è Italia qua. Quando ho segnato il nome, no, quando ho segnato la pena, non va bene, però quando i bambini non studiare Ghana. Italia qua, arriva qua e va a studiare un po'. Io ho andato alla classe italiana molto tante, ma questo AI io non posso parlare bene italiano. Perché? E comprare manca 10 centesti 400 comprato nuovo Huawei 20 garanti. Io metto la video parlare tutti i giorni, io parlare inglese. Io non parlare italiano. Io ho visto programma arriva non italiani, ma adesso c'è tanto coglione, politica e prendere soldi. Loro arriva qua la drone mette problema io. Allora, se loro non lasciare, non ha general present. Devo parlare con Giorgia Meloni. Io voglio tu parlare con loro. Se loro non lasciano questo fuoco, loro mette dentro calda, sempre accende la fuoco dentro io, non dormire io. Governo deve arrivare a problema con loro. Governo. La presente 100% brave. Io ho visto tu parlare vero, tu parlare molto con loro. Il governo non sentire come detto presente generale. Loro prendono soldi. Come io parlare così, loro accendono il fuoco dentro io. Tutti quanti io. Molto fuoco, calda. Voglio sapere che problema ce l'hai io qua. Lo sai che lavoro fai qua? Io ho andato, io lavorare alla fabbrica tecnologia. Parla con loro, vai a controllare domani, lunedì, vai a controllare banche, posta pay. Controllare, guardare che tasse io pagare qua. Ma perché il governo mette il problema ai miei documenti? Anche se non ho documenti metti io a parlare. Loro mettono quello fuoco loro, 2018 loro mettono quello caidare dentro io. Ancora muovi. Poi io sto alla fabbrica tecnologia FG. Loro pagare molto duro tasse io. Ma perché non tirare i miei documenti? Ma perché loro non lasciano dormire bene? Se io criminale qualcuno, allora chi è questa persona? Voglio sapere. Tu hai visto loro, voi italiani, intelligenti italiani, qualcuno ha detto io prendo qualcuno anche €1. Non voi persone uscire. E dito come dove io prendere, io criminale qualcuno. Voglio sapere. Allora spegni questo fuoco. E spegni Giorgia Meloni. Problema tu. E questo fuoco 2018 loro mette dentro io. 2019 accendi e spegni, non è troppo. Quando questo governo arriva, mamma mia. Lo sai che questa tecnologia fa persone dentro persone? Lo sai? Questo